in cinque risaliamo sulla statale che da maglie porta all'euca si fa più insistente la presenza dei trulli al tronco di cono e man mano che si scende verso la punta del salento la strada si restringe ecco lucugnano e alla fine degli oleandri ecco alessano seguita da gagliano il fazzopiano è tutto verde quest'anno è stato piovoso e la roccia si è coperta di muschio e di erbe selvatiche poi un cartello indica santa maria di leuca quattro tedesche in bicicletta pedalano verso il mare cariche di zaini le auto si sono fatte più rate e il vento più forte quando la strada si biforca prendiamo un gomito stretto che porta verso il santuario di finisterre l'altra strada scende all'euca ancora una biforcazione un secondo gomito sale a sinistra e la litoranea sale verso castro verso portobadisco e otranto si tuffa in un alveare di cemento e tuffo che si popola solo d'estate ma d'inverno è un paese di fantasmi il tronco di destra sfocia in uno slargo affollato di autobus a dirti che sei al capolinea è un faro altissimo sulla sinistra il santuario di santa maria dei fini bus terre e alcune bancarelle una donna chiusa nel fazzoletto ci vende semi e ceci ci consiglia un romanzo di luigi corvaglia fini bus terre che vende insieme ad altri 3 4 volumi di argomento salentino quest'anno si lamenta è una stagione troppo fredda se è lavorato poco e niente il vento qui si fa più robusto sulla costa un parapetto surmontato la rete metallica impedisce di accedere allo scoscendimento che precipita in mare sotto di noi immenso e spaventoso c'è il mare aperto le onde sono alte meno docili bianche e lunghe si incontrano laggiù ionio e adriatico una nebbiolina sottile si alza dal fondo dell'orizzonte come il mare stia evaporando il vento mi scompiglia capelli sconvolge le gonne di livia e di silvana sbatacchia le tende dei rivenditori cerchiamo rifugio nel santuario sobrio nelle sue linee neoclassiche e con un quadro nel cuore dell'altare maggiore quasi un'icona di palma il vecchio qui vengono i pellegrini in tutte le stagioni se non si tocca la soglia del santuario in vita dice una leggenda bisognerà venirci da morti a destra del promontorio meliso un putiferio di villette bianche quasi sulla costa rocciosa e difese dal molo un paese fantasma come tutta la costa salentina aggredita dal cemento e dai caseggiati che restano vuoti da settembre a giugno templi del faraonismo moderno nella costa si aprono numerose cavità sono le grotte del diavolo del presepe del fiume del bambino della stalla in una delle più profonde quella dei giganti si sono rinvenuti i resti del paleolitico resti si sono rinvenuti più a nord a portobadisco alle grotte della zinzulusa mentre ripartiamo penso a quegli uomini nudi di fronte al mare infinito di fronte all'alba di tante vicende iniziavano un cammino difficile proprio dove per noi oggi questo cammino a fine